vi vedo molto uniti ua v cassa di scorte in arrivo mica che culo trova con la mia cassa tengo già lontato di cristo io qui avrò dai 0 1 era vai tutti terra uccisione confermata sappiamo dove sono gli altri ma anche loro tengono di roba perché due kill avevo fatto i tre io Questa è morta Dov'è sul tetto Eccolo Una terra, una terra vai Vai pusha, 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 lo sta restando Vai, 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 tu Bravo, vai, uccidivi tutti, vai Arrivo Traccato, morto Ok Ah, proprio coperto, stava Mi sono preso il lancio già Morto un altro Tony Montana Sto arrivando un altro No, sono ancora là Bravo, bravo, bravo Scuola annientata Pusha, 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 chiedevo da sopra Io Tara uno Ritorno non disponibile Bravo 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 non ci credo c'è un genetà di sinistra occhio senta che sopra anche questo ma porco dio che non mi scavalca però no bro è one shoot bro ha chiamato il razzo qua sopra sdraiato sinistra sinistra arriva anche il compagno ha chiamato il razzo lo senti fai sopra di te oh begala begala prendi begala veloce ma vedi se muovi ma eccolo let's go oh o 21 21 disco il 4 il ora il un il questo sava già le armi Signorina, non me l'aspettavo, c'ho Dov'eram? Oh merda Quantissimi, ma dove siete? Ma dove siete? Ma quanti siete poi? Madonna, Madonna, Madonna No, Gabri No, Gabri Sofì Una sita molto di merda questa Non ci credo Mica che secone è questo, giuro Che bel tronco di Caracas Che bel tronco di Caracas Mi manca Top clear Aspetta, sento fumogene Qua sotto C'è un altro, c'è un altro Passa Oh, ma c'è qua, eh C'è anche uno in fondo C'è un altro, c'è un altro C'è un altro Tutti i compagni sono nella zona Poi andiamo Prende un lancio di circo dentro No, niente, nessun cazzo Arrivo Oh C'è un po' di robetta, ma Connetto a prison Terra Morto Quanti siamo? 2v3, 2v1 Sì, siamo 2v1, vero? L'ho visto? Sotto? Flaccato? Vai No, sonni Let's go Camaringa Madonna, Gabby, che cazzo hai fatto? 3 kill A mano No, vabbè Preso Fatti tutti Ho fatto un team C'era uno qua sopra, raga Però è sparito Ahia, da dove? Da lotti, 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 lotti Contatto Che neanche faccio? Mi prende il cecchino o no? Friato, fai Frate, abbiamo un elicottero Merda, merda, merda Dai, Gabby Lo flanca, lo flanca, lo flanca Non potevo abbandonarmi Perché no, minchia Non c'è mai con chi di auto reanimazione Ho aperto Passi, davanti a me Morto Team ha nientato Tengo un po' C'è uno, c'è un altro Minchia, oh mio Dio Venite, venite Ce lo facciamo? Fazzo È sopra c'è uno C'è stato uno o due Qua sopra Era sopra Minchia È sopra la group Te lo fai bro È nostra A terra Ucciso Non mi morire Una terra Merda Tira una granata fumogena Una terra fumogena No, mi spara Fumo, fumo, fumo Venite la casa Venite la casa Venite la casa Venite la casa Niente Dammi, dammi, dammi Tira a fumo bro Tira a fumo bro Minchia Ma scopatissimo Destra, destra, destra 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 Buona, buona Questa qua non si può Ma è morto Non li ho uccisi Li ho solo massacrati Raga Morto Raga, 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 raga Porco dio Li ho lasciati one hit Merda, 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 merda Eh, ho ammazzato mezza lobby Belli ho culati, raga Vieni con me, bro Eh, Gabriel, io devo stare qua Non sto crepando Aspetta No Niente Oh, Diego, però, cazzo Stami vicino, porco dio Hai ragione Ha fatto il giro, ha fatto il giro Hai visto? Ti trovo anche Restavano solo i G No, perdè, ci muori, ci muori, perdè, ci muori Ti sale uno, ti sale uno Il posto peggiore dove giocare è qui, cazzo Cioè, quando si è stanno in fronte Vieni Eh, so sotto io Dammi la mano, oddio Dammi il guida che mi ha liberato Vieni dammi la mano, oddio Audio, audio È là, è là È proprio da qua Vai, sì, capri, vai, sì, capri Oh, mio dio Vieni, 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 spiegati, cazzone Dai, ti non riesco a restarti Per dio Prende sta maschera qua d'oro Qui c'è una roba Pigate tutto Minchia, giuro, non capisco un cazzo Non avevano armi buone Sopra, sopra ci sono altre armi Qua c'è una roba delle piastre Sopra ci sono altre armi C'è pieno di roba qua Oh, c'è gente No, c'hanno push out Perché muoio sempre io Coglioni, morite C'è ancora una, mi sa C'è una, mi sa No, raga Uccide sto stronzo Bravo Resta, resta, resta Bravo E io, muoio E io, muoio Eh, fredda Eh, ogni volta C'è cazzo, non ho visto Che cazzo Mi son sentito proprio violato Raga, riuscite a comprarmi? Cattivo, no? Sì No, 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 però sì, però c'è molta gente No, no, infatti Riuscite a farlo ora, magari riesco pure a prendermi le armi No, poi andiamo uccisi tutti quelli che c'hanno qua Quante persone riesce? Minchia, ancora 26 persone, raga Attenzione in alto Ah, ma mica la sepegrave La mano Sono ovunque Da me, da me, da me Eh, bro Where are you? C'è Eh F***, bro, ma perché? Non è morto Tutti allo shop sono, ma Che orto, ogni volta così Eh, che cazzo andiamo allo shop, frate Ma stai Ho capito che dobbiamo arrestarlo, però è fatica adesso Fumaggiano, fumaggiano, fumaggiano Ah È finita la nostra storia Non ho la maschera, raga Che cazzo faccio? Giustamente La tua squadra ha raggiunto la zona sicura Evita nemica Abbiamo perso la posizione, le cazze di scorte, il contratto annullato Si, non è malattito Sì, non è malattima Sì Non è malattima Sì Non è malattima Di attenzione Non è malattima Sì saldi conclusi, presto in aggiornamento non è forse, non riesci a fare non è forse, non riesci a fare non riesci a fare bravo, bravo, vaffanculo che cazzo fotte sega mi partito non è logico no, sono in tantissimi in che senso, scu... vai che te l'ho craccato che lo sei fattuto? brava, mamma mia cosa ti farei? che non ti dico arriva, c'è dietro c'è uno lì terra, via minchia vieni, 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 sta entrando dentro la stazione di servizio andate a me occhio un altro te lo fai, te lo fai, te lo fai è qua, è qua, è qua, è qua no, me lo faccio, aspetta un secondo è tu, da, vissi vieni, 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 vieni lascio lì, lascio lì, vai non safe, davanti a noi ce ne son due quello che ha malato a terra è morto vieni che qua ce ne son due ce li facciamo easy guarda che mi curo davanti a noi una terra sinistra, sinistra, sinistra morto oh, altri aspetta che... curati, curati vabbè, vabbè non li vedo niente non ci credo minchia, non vedevo un cazzo non vedevo